No, non è ancora il momento di tornare Quanto ti senti di rischiare Che questa strada è lunga quanto il giorno Restare, salpare, l'importante naufragare Sulla calda riva dei respiri Giusto per sentirsi ancora vivi Giusto per trovarsi ancora insieme E guarda, la vita ci sta bruciando attorno E guarda, la vita ci sta bruciando attorno E la lametta al collo Ciao a tutti, io sono qui a Sanremo Per far passare il messaggio che esiste un altro Sanremo Esiste un Sanremo, tutta una musica lontana dai grandi scherpi Lontana dai grandi palchi, lontana anche dalle polemiche Ed esiste bene che qualcuno se ne accorga L'underground non funziona così soltanto per il punk Ma c'è anche nel cantautorato E veramente vi chiedo di andare a cercare E ascoltare anche i vostri amici cantautori Oppure semplicemente anche i cantautori emergenti Perché molto spesso se salgono su un palco E cercano di combattere la paura Perché hanno veramente qualcosa da dire E niente, infatti io qui a Sanremo Suonerò per strada E suonerò per strada non soltanto le mie canzoni Ma suonerò anche le canzoni di altri artisti I miei amici Che così dargli un palco Nel momento in cui a Sanremo Tutti gli occhi sono puntati sulla musica Sentimento al collo Sentimento al collo Assaggia queste labbra Libertà feroce Travolgi questo grido Fino a romperci la voce Che dentro questo gioco È la vita che ci inganna La gente Ciò che non capisce Condanna Grazie a tutti